Amor per favore mi fai una foto Va bene Amor Amor e se mi metto cosi aspetta cosi No aspetta seria seria perchè Amor se non puoi per lancio grosso Così sembro beleno Amor sembro beleno addooo aspetta aspetta Allora questo è per Marco questo è per Marco perchè lui mi ha lasciato e nessuna può lasciarmi Facciamo vedere un po' più il seno ok così è più dirompente Vediamo più i capelli di qua Vediamo Non mi piace non mi piace non mi piace non mi piace Amor fammi un'altra dai questa è l'ultima dai fammi un'altra che sono venuta male Va bene Amore Va bene Amor com'è uscita? Ben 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 sono felice farvi vedere Amor mi fai un'ultima ti prego Amor non te lo chiedo più per favore dai Amor basta non ce la faccio più sono da 3 ore a fare queste foto e non te ne piace neanche una Ma tu le foto le fai proprio male Ma tu storta è uscita questa foto storta Mi favore fammi un'altra Amor ti prego però dai falla bene Grazie Amor Grazie Amor per vedere Questa Amor la prima che mi hai fatto la prima foto è bellissima grazie vita mia Ma come ti piace la prima? Non fate 3 mia Ma che cosa è bella? Non è così bella Non è così bella No è così bella Grazie a tutti.